Vi dedico la canzone dell'anno Fisello si, Salvatore Ma proprio questa è una bestemmia Non si può dire Certo, devi stare, certo Ti fai questo cazzo di zoom Cerca di stare qui Fermo Devi stare qui Hai capito Vieni qua Vieni qua Mettiti nel mezzo E' Pasqua Sarà photoshopato E' photoshopato? No E la gente non può passare Perché questi fanno le foto a questi schifi Ma schifo Luca Comics Ma ci dicono le parolacce testa di cazzo Scopare Parla Tieni il link in descrizione Parla Il tupio da panina cosa? Le volte My mother is fucking rogue No, don't go away, no, don't go away No, no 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 Mandaclassica, avete mai fatto sesso in cosplay voi? Ma se uno fa sesso con un Pokémon è geofilia Pubblico femminile, ecco il culo di Leonkiro Ai che schifo, aiuto No, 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 no No